Ed ecco a voi, i gattini, credo di mettere il fuoco automatico, i gattini, troppo bianco, troppo bianco! Non ci senti più, bestiole, si ma così ti leghi la pianta, un po' là indietro, bestia, qua! Ah si, ci sono i fulmini, matrice, si mangia la svetta gatta con il suo collerino nuovo, Buona l'erba datta! Ti sembra che devi fare così casino per manzare? Basta! Ti sembra, non ci senti più, non ci senti più, no? Un po' dobbiamo, non ci senti più, non ci senti più, non ci senti più! Isse l'eba? Isse l'eba? Ciao